Avevo trovato il mio vero amore, ma senza alcun preavviso mi aveva lasciata. Ma perché ti ostini, Linda? Perché vuoi negare il tuo destino? Per carità, io ho avuto una sola possibilità di amare nella mia vita e quella possibilità è svanita su una moto diretta a Los Angeles. Certi sbagli, li rimpiangiamo per sempre. Oh, Linda, tu hai sempre una visione troppo pessimista della vita. Ma oggi sono segnata da un passato intramontabile. Tu stai ancora soffrendo, Linda. Perché non lo invita ad una cena romantica? Potresti accucinare tu? Qualcosa dentro di me insisteva nel darle ragione. Sotto sotto, volevo ancora credere nel vero amore. Oh, me a te. Te amo, Enrique. Quella sporca traditrice. Come ha usato... Sei solo una delatrice e come tale ti meriti il mio prossimo proiettile. Vai al diavolo, Linda! Certi sbagli, li rimpiangiamo per sempre. Qui ti merita. Come ha usato...